Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Ave Maria, fine di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta in frutto del tuo Seno, Gesù. Amo Maria, bene di grazia il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetta e il frutto del tuo Signore di Gesù. Amo Maria, bene di grazia il Signore di Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Signore del Santo. Amo Maria, bene di grazia il Signore di Gesù. Amo Maria, bene di grazia il Signore di Gesù. Amo Maria, bene di grazia il Signore di Gesù e allo Signore di Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amo Maria, pieni di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetti frutto del tuo segno Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Amma mia, grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta in frutto del tuo cielo, Gesù. Finto Santo, amore e miele che sta sempre nei nostri cuori. Salve Regina, Madre di misericordia, a te ricordiamo adesso i figli di Ero, a te sospediamo vicemente e piacenti in questa madre di là. Forso dunque la voca della nostra, che oggi a noi voglio che voi, misericordioso, e mostraci dopo questi segni, Gesù, il frutto benedetto del Senno Tuo, ovviamente a via la voce Vergine Maria. O Maria, Tu che stavi sotto la croce del Tuo Figlio Gesù, Gesù Cristo, per i Tuoi senti dolori, per le Tue sofferenze intercede per me. Fa che io veramente possa guardare la croce di Gesù senza peccare. O Maria, che il mio corpo sia lontano dal mare. O Maria, che la reana e il mio cuore siano poi tutti voi. O Maria, quando lo vuoi il Padre mio, io voglio venire nella vostra luce. per questo non lo vuoi essere veramente vostra. O Maria, guida di su una buona via, sulla via del bene e alla lontana della manana. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Preghiamo per le vocazioni. Preghiamo per la Chiesa e per il nome della custodica. Preghiamo per la conversione dei cuori. Angelo di Dio, che sei la custoda iscriviti voi, governami, Angelo di Dio, che sei la custoda, affidiamo alla misericordia di Dio tutte le armi del Purgatorio con i loro ricordi sui cari l'eterno riposo donano la Signora che spende ad esse la luce perpetua e riposo di pace e di vita l'eterno riposo donano la Signora che spende ad esse la luce perpetua e riposo di pace e di vita l'eterno riposo donano la Signora che spende ad esse la luce perpetua e riposo di pace e di vita Regina della pace Madre della Revenzione Santa Andrea Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amo adesso facciamo qualche canto mettete la vostra voce e cantiamo la nostra gioia grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti